Su un campo ridotto al limite della praticabilità e per l'abbondante pioggia caduta durante la notte fino a pochi minuti prima dell'inizio dell'incontro, è stato difficile per i 22 protagonisti della gara Matera-Isernia offrire uno spettacolo calcistico apprezzabile sotto il profilo tecnico. Difficoltà nel controllo della palla e giochi di equilibrio per restare in piedi hanno condizionato la prestazione dei giocatori, che non hanno però rinunciato ad impegnarsi sul piano atletico ed agonistico. Tiro di Bottalico al 31esimo, il cui tiro è facile preda di Giustini, ma devono capitolare sul secondo tentativo. Questa volta è Pepe a fare centro, la punta materana, al 34esimo con un tiro improvviso e preciso, da poco fuori aria, sorprende nettamente Giustini, che non gli resta altro da fare che guardare la palla che finisce la sua corsa in rete, radente il palo. Il primo tempo si chiude con una parata di Mattarollo su tiro di Stasio. Nella ripresa parte di slancio il Matera, ma la Isernia si difende bene e arretra maggiormente il suo baricentro, con l'ingresso di Mollica al posto di Guidetti al quarto minuto. Ma dopo un'occasione mancata da Bertoia al quinto, con palla che sfiora la base del montante sulla destra del portiere, i padroni di casa passano in vantaggio al 18esimo. Un rimpallo in area molisana favorisce Ciani, che si trova con la palla al piede tutto solo davanti a Giustini. L'attaccante materano, da favorevolissima posizione, appoggia la sfera in rete vanificando il disperato tentativo del portiere. La Isernia, non avendo più niente da difendere, si porta in attacco. I molisani corrono qualche rischio, ma al 39esimo hanno l'opportunità di pareggiare con Ottavi, che anticipa in uscita Mattarollo, che aveva abbandonato la porta nel tentativo di raccogliere una punizione battuta da Di Somma. Il colpo di testa del difensore molisano si perde alto sulla traversa. Un minuto dopo ancora un'occasione per la Isernia. Mattarollo si impantana in una pozzanghera e perde la palla, ma per sua fortuna nessun giocatore è pronto alla deviazione vincente. L'incontro si chiude sotto la pioggia che raffredda i bollenti spiriti di qualche giocatore.